Il New Modica di Momo Carpentieri ha vinto il tentatteso derby tutto modicano allo stadio Vincenzo Barone contro il Frigentini, una squadra che fino alla fine ha lottato per portarsi a casa una vittoria e raddrizzare una gara che già dal decimo minuto sembrava a favore del New Modica. Una coreografia iniziale ha accolto le due squadre che hanno coinvolto i tifosi presenti per l'intera partita. Dopo un primo tentativo andato male del Frigentini, il Modica si riorganizza e al decimo passa in vantaggio. Occhi pinti dalla sinistra cross in aria dove Galfo di testa impegna severamente Caccamo che deve in un angolo. Livia si rivela un giocatore lesto e piazza il primo gol. Il Frigentini accusa il colpo, prova a reagire allo svantaggio ma il rosso-blu che in occasione del derby indossavano la maglia azzurra hanno un'ottima difesa. E il primo tempo si conclude con il vantaggio del Modica sul Frigentini. Nel secondo tempo il Frigentini si muove con più scioltezze in campo ma il Modica affronta la partita con tranquillità. Al trentasettesimo altra emozione per i tifosi del Modica. Su una corte respinta della difesa la sfera arriva a Aliai che lascia partire un tiro che a portiere battuto si stampa sulla traversa. Al quarantatresimo il Modica si trova in inferiorità numerica, rimane con dieci giocatori a causa del doppio giallo rimediato a San Mito. Dopo sei minuti di recupero l'arbitro decreta la fine del derby e la vittoria per il New Modica che festeggia il successo e il sorpasso in classifica nei confronti dei cugini della frazione. A fine gara gli ultra del Modica hanno chiamato a raccolto i giocatori delle due squadre. Per complimentarsi per lo spettacolo offerto e per rompere una rivalità sportiva che in passato ha fatto soltanto del male a una città che ha un lassone sportivo che non merita di essere macchiato come è accaduto la passata stagione. Anche il tecnico Franco Rapocciolo ha commentato positivamente il risultato del match, reputandolo importante ed emozionante per entrambe le squadre e considerando la vittoria come meritata, condividendo appieno le belle parole di Antonio San Mito.